PEGI 18 Voi parlate di famiglia Come se sapeste davvero cos'è Ma voi ci siete nati Non avete dovuto cercare un posto che vi appartenga Non avete dovuto cercare i vostri fratelli in una giungla Non avete dovuto rinnegare Dio Solo perché qualcuno vi trattasse come un figlio Famiglia Per voi è solo un cognome del cazzo Perché se aveste saputo cos'è la famiglia Non avreste rotto il cazzo alla mia Tutto quel sangue Sai cosa crea? Lealtà Famiglia non è con chi sei nato È per chi muori Il bayou è brutto, Tommy Buio Avido Quando ti butterò laggiù Non rimarrà più niente Non rimarrà più niente Questa è la tua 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 Ora sapete cosa arrivo a fare per la mia famiglia. Voi cosa farete per la vostra? Voi cosa farete per la mia famiglia.